Da Giulio Cainarca a tutti coloro che sono all'ascolto di Radio Padania Libera e ben trovati all'appuntamento con Onda Libera, come detto prima, con noi Claudio Borghi Aquilini, con il quale parleremo e anche con voi naturalmente nella seconda parte della trasmissione, visto che si potrà intervenire in diretta chiamando allo 02 66 20 35 29, mentre potete già scrivere via SMS al 346 64 27 756, via mail giulio.cainarca@radiopadania.net. Intanto buongiorno Claudio. Buongiorno a voi, quel fruscio che sentite in sottofondo è Giulio che smanetta stropiccia, sì, perché è un mio vizio, lo faccio anche durante la rassegna stampa, purtroppo sono non solo audio ma anche tattile, metto insieme. Ma dà l'idea proprio del sordo piacere. A qualcuno è sgradito peraltro. No. Comunque il bello della diretta, dicevo, quel vecchio conduttore della Rai, no? Allora, è la giornata, tanto per entrare subito in argomento, della presentazione, post-presentazione della nuova Commissione europea, guidata da Jean-Claude Juncker. Nuova forse è un aggettivo che cade non molto a proposito, perché mi sembra che la musica sia sempre la stessa, anzi per certi versi si è rafforzata una tendenza che è consolidata, insita forse nella stessa natura dell'euro e dell'Europa. Cambiato poco o nulla, se non che abbiamo un commissario agli affari economici che ha a sua volta un commissario che è stato subito commissariato da colui che pro tempore aveva retto la materia, cioè l'ex premier finlandese Katainen. Quindi potremmo sostanzialmente impegnare il Duomo già da subito a garanzia del debito pubblico, no? Visto che aveva chiesto la garanzia del Partenone. Sì, per la Grecia. È sempre stato noto per dire noi, cioè la fissa della garanzia reale, no? Vale a dire, noi vi abbiamo messo nei casini, però vi possiamo prestare dei soldi, però voi mi mettete a garanzia dei beni reali, no? Aveva chiesto le isole, il Partenone e così via, no? Per la Grecia, e anche non solo. La Finlandia è l'unico paese che a fronte dei versamenti bilaterali ha delle garanzie reali, quindi i contratti per la Finlandia sono differenti rispetto ai nostri, cioè i nostri sono a babbo morto, il loro è a babbo vivo, quindi sappiamo già quello che ci aspetta, insomma. Sostanzialmente niente di nuovo. No, ma tutto torna. Guardiamo per esempio, così adesso non voglio magari bruciarti un argomento di giornata, ma guardiamo cosa sta succedendo all'ENI. Vale a dire, incredibilmente, ma è molto strano, io veramente non l'avrei mai detto, non l'avrei mai previsto, oltre a fare il danno, no, di dire la vendiamo, che ovviamente non dovremmo venderla, o quantomeno è l'ultima delle nostre idee che dovrebbe venirci in mente, vendere l'energia, e soprattutto svendere un qualcosa per non si sa bene a favore di chi, a favore di cosa. Ecco che stanno apparendo le tangenti. Incredibilmente viene fuori che appunto le indagini, perché l'ENI pare che abbia pagato le tangenti in Nigeria, no? Notare, ha pagato le tangenti in Nigeria. Vediamo un po' come suona bene, no? Ora, noi, dato che penso che non esista una ditta al mondo che possa pensare di lavorare in Nigeria o qualsiasi paese del genere senza pagare qualsiasi cosa, che poi dopo lì lo chiamano intermediazioni o cose di questo tipo, ma tanto se no non lavori e non fai, solo che tutti gli altri ben si guardano ovviamente di andare a grattare dove non prude, no? Come si suol dire, no? in questi paesi. Da noi no. Allora, uno dice: perché succede tutto questo? Ma immaginiamoci, lo Stato ovviamente è come se fosse un minore, no? Un bambino. Il governo è il tutore pro tempore dei beni di questo minore ricco. Ma se noi avessimo appunto una situazione in cui dei nostri conoscenti sono morti e hanno lasciato un figlio con minore, ecco, noi vediamo che il tutore del tribunale, no, nominato dal tribunale, che cosa fa? La prima cosa dice che bisogna vendere la casa bellissima di famiglia, bisogna vendere assolutamente i quadri fantastici che magari i genitori avevano accumulato e che pensavano di lasciare in eredità al figlio perché fossero suoi, e improvvisamente diventa roba che deve vendere. Non solo, poi il tutore comincia a dire che quella è robaccia, che il quadro è falso, che la villa non è bella, che la villa ci sono dei problemi e cose di questo tipo. Ora, chiunque sia men che coglione sa che quello sta ovviamente brigando
per sfilarglieli al minimo prezzo possibile e prenderle o per sé oppure per i suoi amici. E quindi a quel punto di queste cose ne abbiamo viste in tanti casi. La sinistra si era persino stracciata le vesti per il sospetto di un'operazione del genere legata a Berlusconi, perché quando le faceva lui, no, vi ricordate la famosa Villa San Martino, no, che si diceva che Previti, che era il tutore della contessina, no, e cose di questo tipo, aveva brigato per regalare via, no, la villa. Ma quelle sono cose private. Qui in questo caso stanno brigando per regalare via beni nostri, perché i beni statali sono nostri. Quindi se loro prendono e si inventano, come nel caso di Finmeccanica, come nel caso si inventano delle accuse assurde per dei danni, delle cose, per riuscire a svendere delle cose poi dopo a chi poi dopo li retribuirà, con magari non necessariamente con denaro, ma con prestigiosi incarichi in Europa, no? Ricordiamo Prodi, presidente della Commissione europea, dopo che aveva attuato bene le privatizzazioni. Il suo bel piano di svendita e privatizzazioni, che ovviamente non hanno risolto nulla, perché di certo non si risolve così le nostre questioni, e noi continuiamo a star lì, appoggiamoli, stampelliamoli, e ogni tanto così me la prendo via social network, no? Magari con qualche deputato del Popolo della Libertà, ex di Forza Italia, no? Ieri diceva Brunetta, confessa, non ce la fai più, vienine fuori da questo incubo di far la stampella di questi disgraziati che stanno svendendo l'Italia. Ora io capisco che gli ordini di scuderia siano quelli di zitti tutti a appoggiare Renzi, perché facendo finta di non farlo, perché non si sa bene che cosa siano gli accordi, le richieste o la merce di scambio che c'è sotto, no? fra questa curiosa relazione fra Forza Italia e Renzi e il PD. Però bisogna qualcuno che ne venga fuori, perché veramente è un incubo. Ogni giorno ce n'è uno, ogni giorno c'è una svendita, e ogni giorno c'è un danno, ogni giorno c'è un impoverimento. Beh, del resto si era già parlato, no, della vendita di una quota di Eni ed Enel. Certo, e giustamente quando noi vendiamo qualcosa, no, facciamo il possibile per deprezzarlo, no? Per deprezzarlo, perché secondo te, quindi, diciamo, tra l'altro oggi ne ha dato amplissimo risalto il Corriere della Sera in prima pagina questa notizia qua, no? A proposito dell'indagine, il cui tassello fondamentale viene da Londra, però, da una corte britannica, londinese. Incredibile, non l'avrei mai detto. Dall'altra parte, appunto, abbiamo la nuova, così viene definita, Commissione europea. Nella redistribuzione degli incarichi mi sembra che si sia stati nella totale ortodossia, l'abbiamo detto prima. Non credo che serva molto commentare anche i vari incarichi dei vari commissari. Questi sono gli stessi che ci hanno messo nel disastro, vale a dire, se viene da pensare, no? Dato che il disastro... Però aggiungo anche una considerazione proprio in relazione al discorso di prima. Allora, visto che nei mesi, nelle settimane scorse si è appunto parlato di affrontare la questione del debito pubblico, e questa idea più o meno emerge ciclicamente, in che modo poi si deve vedere, però una delle modalità era appunto mettere dei beni a garanzia, che è un po' il concetto dello European Redemption Fund, cioè questo fondo per la redenzione del debito, che è un po', credo, ma chiedo la tua opinione su questo e il tuo punto di vista, anche il concetto dei cosiddetti contractual arrangements, cioè i meccanismi contrattuali ai quali facevi riferimento anche tu prima. Sì. Cioè mi metto d'accordo, io paese singolo, con un contratto, un simil contratto, qualcosa di simile a un contratto, per soddisfare certe richieste che mi vengono fatte dall'Unione Europea. In cambio io do qualcos'altro, no? In garanzia, per esempio, del mio debito. Secondo te, alla fine, anche questa notizia giudiziaria ultima che riguarda l'Eni si iscrive in un percorso di questo genere? Cioè dobbiamo attenderci a breve, a medio, un intervento di questo tipo in una delle forme che abbiamo detto, o no? Sicuramente si scrive, cioè è proprio tutto perfettamente, è così palese, no? Diciamo, il tipo di movimento, il tipo di mosse. Se ci fossero degli intenti differenti, succederebbero cose differenti.
il fatto che succedano invece sempre le cose che abbiamo detto che sarebbero successe mi fa pensare che non ci sono dei motivi per dire ah beh no, sbagliavi o ah beh no, era differente. Cioè, tutta questa gente qua, Juncker in prima fila, sono esattamente i responsabili del casino, no? Ora, se io prendo i responsabili del casino e li rimetto ancora tutti uno dopo l'altro a capo dell'Unione Europea e così via, a quel punto le possibilità sono due: o sono un totale cretino e allora beh non c'è mica tanto da rallegrarsi, oppure significa che il casino era assolutamente voluto e cercato. Per cui, dato che io, diciamo così, mi rifiuto di pensare che si regalino delle posizioni a degli idioti perché così, oltretutto sapendo quanto sono ambite certe poltrone, no? e così via, regalo le poltrone a uno che ha clamorosamente fallito perché, cioè, non so, mi sta simpatico. Non è vero. Ovviamente tutti vorrebbero, no, mettere dentro dei nomi differenti in certe situazioni, in certe poltrone. Se mettono queste persone che sono già responsabili del fallimento, è perché in realtà questo non è un fallimento, è esattamente quello che loro cercavano di ottenere. E infatti io mi sgolo dicendo che non è che l'Europa sbaglia. Cioè, se fosse che l'Europa, se il mio pensiero fosse stato che l'Europa sta sbagliando, avrei messo dei toni differenti in quello che dico, no? Molto più propositivi, ma insomma facciamo così. Invece io sono convinto che l'Europa sta facendo esattamente da tempo, e ve lo dico da voi che mi ascoltate lo sapete, sta facendo esattamente un piano, vale a dire quello che volevano fare. Il sistema euro, il sistema tale per cui ci sono degli stati che vengono messi in difficoltà perché non era possibile che non lo fossero, e che poi dopo vengono come dire, curati con delle cose che è evidente che non curano, e poi dopo gli si presenta da firmare la cambiale, appunto quella di cui il nostro Katainen è il primo e più preciso artefice, no? Vale a dire quella di mettere le ricchezze del paese a garanzia di una malattia, per ottenere la medicina, che non sarà poi una medicina ma da una malattia creata d'arte. E beh, insomma, il piano è sempre quello. Io l'avevo scritto, e sono anni che lo scrivo, vale a dire da quando era arrivato Monti. Ho detto: signori, qui quello che ci richiedono sono le nostre ricchezze, per cui mettiamoci il cuore in pace, perché finiremo in ginocchio e già in parte lo siamo, e con tutte le ricchezze ormai che prenderanno altri lidi. Ed è per questo che uno dice: ma poi qui in Italia come siamo messi? In Italia siamo messi che la parte che ha più da perdere di questo giochetto è il Nord. Il Nord, ed è forse questo il motivo per cui forse la Lega la capisce prima, insomma, di altri, no? questa situazione, perché le ricchezze e i risparmi degli italiani, quantomeno quella alla luce del sole e così via, per la maggior parte sono al Nord Italia. Le imprese, quindi quelle da chiudere perché danno fastidio alla Germania e così via, sono per la maggior parte nel Nord Italia. E quindi alla fine il Nord Italia si ritrova di questo simpatico piano europeo e dannosissimo, si trova a giocare la parte veramente dell'agnello sacrificale. Ed è per questo che io ogni tanto dico: ognuno di noi pensi cos'è il limite, cioè fino a quando, no, sarà disposto a tollerare prima di dire no, basta, perché fino adesso questo limite è ben lontano da essere raggiunto. Insomma, in centro a Milano nelle ultime elezioni europee la Lega ha preso il 7%, e il PD 40-45%, adesso non mi ricordo che cosa. Quindi significa che le nostre menti sono ancora totalmente intorpidite, no? Che ci hanno fatto credere ormai tante di quelle idiozie, e il nostro punto di sopportazione, no? Non è ancora arrivato. E intanto va bene, si faranno dei danni irreparabili, però ognuno di noi pensi al punto di dire
basta, cioè quale sarà la cosa che mi toccheranno che mi farà dire basta, ora da adesso in avanti non tollero più nulla. Claudio, intanto la guerra commerciale, diciamo, continua ad andare nella stessa direzione, perché dopo che avevamo letto sui giornali articoli del tipo anche la Germania ha le sue difficoltà, anche la Germania rallenta, anche la Germania entra in crisi, in realtà invece a luglio la Germania ha fatto il record dei record sulle esportazioni e gli attivi della bilancia commerciale, no? Ma no. Ed è notizia dell'altro giorno, quindi anche questo, diciamo, è un dato che però in realtà viene discusso molto molto poco. I risultati della guerra commerciale in atto, perché questo è, se uno guarda i numeri, no, delle bilance commerciali, che significano poi le realtà produttive dei paesi, questo dicono che da quando è stata adottata la moneta unica e in particolare negli ultimi anni post-crisi, prendiamo per convenzione il 2008, questa guerra commerciale sostanzialmente in Europa ha un vincitore solo, o due forse, se vogliamo includere anche l'Olanda nel novero dei paesi vincitori, e poco più. Gli altri paesi sono destinati ad avere ripercussioni pesanti sul loro tessuto produttivo reale, perché si parla molto, come dire, di equilibri, appunto oggi sui giornali ne abbiamo un esempio massimo, equilibri fra i paesi, chi ha vinto, chi ha perso, fra i vari paesi dell'Unione Europea, nella composizione dell'organismo di governo, della commissione Juncker. Oppure si fanno dibattiti sulla moneta unica, ma tutt'al più tesi a dire l'euro deve svalutare un po' per aiutare i paesi esportatori. In realtà ha aiutato solo la Germania, la parziale svalutazione dell'euro. Però si parla zero del fatto che dietro questa quinta teatrale, diciamo, dietro le quinte, la sostanza invece è quella che ci è data dall'analisi della bilancia commerciale, dell'export-import, che si rispecchia, diciamo così, le condizioni reali, economiche reali dei paesi e la loro produzione reale, lo stato di salute della loro economia, che non è cambiato, mi sembra, no? Noi abbiamo la pubblicità adesso, però dopo ripartiamo da qui. Salve, sono Giovanna della Mondoflex. Mondoflex. Eccoci di nuovo in onda, allora con Claudio Borghi Aquilini. Dicevamo prima, la sostanza della realtà economica non cambia, no? La Germania continua ad avanzare, però il fine ultimo, diciamo, di questa guerra commerciale, l'esito di questa guerra commerciale reale, al di là del fatto che la moneta è uno strumento per condurla, no? Questo potremmo dire, ed è uno strumento potente, diciamo, perché limita con tutta l'impalcatura che gli si è costruita intorno la possibilità da parte dei singoli stati di decidere autonomamente
cosa è meglio fare per i propri cittadini, per le proprie imprese, per la propria economia, per la propria produzione. Però l'esito finale qual è, secondo i conti di chi ha messo in atto questa guerra? Vabbè, ma l'esito finale, allora, innanzitutto le questioni sulla bilancia dei pagamenti sono la chiave di lettura, direi, più semplice per vedere la storia dell'euro, no? Perché ricordiamo, una cosa sono le opinioni e una cosa sono i numeri, no? Allora i numeri non si scappa più di tanto, insomma, la fotografia di quello che è successo sta lì. Poi dopo quello che succederà, per carità, ognuno può anche dire ma guardate che vi avevo già detto che sarebbe successo questo e poi dopo ve lo scrivo, quello che succederà effettivamente sta succedendo, però per carità non abbiamo nessuna palla di cristallo, ma su quello che è successo è piuttosto chiaro. Allora, leggendo la storia dell'Europa dell'euro con le bilance dei pagamenti, si vede una cosa molto banale, si vede che all'inizio dell'euro, quindi diciamo nel fine anni 90, vi è più o meno un pareggio delle bilance dei pagamenti, perché i cambi flessibili che si erano creati dopo la rottura dello SME nel 92 avevano più o meno equilibrato la situazione. Dopodiché si fissa il cambio e comincia una cosa molto banale, vale a dire la Germania comincia a vendere più prodotti rispetto a quelli che acquista e quindi va in surplus di bilancia dei pagamenti, e quasi tutti gli altri paesi invece vanno in deficit. La quantità di prodotti venduti dalla Germania in più rispetto a quelli acquistati dagli altri paesi è grosso modo in pareggio, cioè vale a dire le due grandezze si equivalgono, ed è per questo che io uso di solito l'esempio del cuculo, no? Vale a dire del nido con gli uccellini piccoli e uno grosso che mangia tutta la pappa, no? Perché la quantità di pappa che arriva dentro nel nido di insettini è quella lì, il problema è che la mangia solo uno, no? E gli altri cominciano a diventare sempre più deperiti, no? sempre più magretti. A un certo punto, quando questo gioco, che poteva essere tenuto in piedi soltanto poi dopo da dei prestiti della Germania agli altri, perché è evidente, se io non stampo più i miei soldi e spendo più di quello che spendo più soldi rispetto a quelli che mi entrano con le esportazioni, quello che manca da qualche parte deve arrivare, no? Perché non potendoli stampare, e allora quello che manca arriva a debito, no? Tipicamente dalla Germania. Quando la Germania poi dopo inizia questa sua enorme operazione di recupero crediti, che è quella che dura ancora adesso, il problema è che a un certo punto fa diventare ancora più deboli, no, i paesi non so, sempre rimanendo sul tema del cuculo, è come se il cuculo, una volta finita la pappa, no, diciamo così, no, che arriva nel nido, cominciasse a voler mangiare gli altri uccellini. Adesso non voglio far piangere i bambini che ascoltano dicendo poveri uccellini, adesso il cuculo cattivo se li mangia, però alla fine è quello che sta succedendo, vale a dire, prima quello grosso si limita a prendere il cibo anche dovuto agli altri, diciamo così, quindi infrangendo ogni tipo di regola che, se noi guardiamo il trattato di Maastricht così come era scritto, metteva esattamente sullo stesso piano questi bilanciamenti, e uno di questi era il bilanciamento della bilancia commerciale, no? Dopodiché impazzisce, no? Questo vistosi in difficoltà, no? Perché c'è stata la crisi del 2008 del subprime e così via, a quel punto non basta più il cibo, ma comincia a voler proprio mangiare fisicamente i vicini. Purtroppo è quello che ci sta succedendo, cioè in questo momento abbiamo il cuculo Germania all'interno di un nido del nido europeo che punta a mangiare gli altri vicini per tramite di questi strumenti, e l'euro diventando una gabbia, no? Cioè facendo quindi impedendo
ai paesi di recuperare la propria competitività in modo automatico, purtroppo è come avere una catena, cioè siamo in una gabbia con uno che ci vuol mangiare e abbiamo i ceppi ai polsi e alle caviglie. Questa è la situazione, ed è per questo che io, avendo una spada, la prima cosa che faccio è dare un colpo al ceppo, al polso, alla caviglia, perché sennò altrimenti è in modo tale che posso quantomeno muovermi liberamente, perché sennò altrimenti sono condannato. Il fatto poi, le politiche, no, che vengono attuate, anche quelle più dannose e più dolorose, sono tutte in questa funzione, perché Monti che cosa ha fatto quando è arrivato? Ha fatto l'austerità e così via, servono a sopravvivere il più possibile in questa situazione. È lì la cosa incredibile. Io dico, sono dentro in questa situazione, no? E allora la prima cosa che mi viene in mente è: ne esco? No, non ne esco, quindi mi va benissimo starmene in gabbia con la tigre o col cuculo nel nido, o che dir si voglia, ma semplicemente cerco di mettermi un pochettino defilato, così che magari spero che mi trovi per ultimo, no? Nella cosa, oppure spero di riuscire a campare il più possibile in modo tale che anche lui troverà da mangiare per più tempo, no? Cioè, una volta gli do una gamba, una volta gli do un braccio e così via, così insomma io rimango vivo, però intanto lo sfamo il più a lungo possibile, no? Questa tigre o questo cuculo. L'austerità fa quello, cioè fa ridurre le importazioni di uno Stato. Riducendo le importazioni di uno Stato si bilancia, no? La bilancia commerciale ritorna in pareggio, e così facendo si mantiene questa illusione di normalità, perché ti dicono: beh, ma hai visto che la bilancia commerciale è tornata in pareggio? Avevi torto tu che dicevi che la causa era la bilancia commerciale. E certo, torna in pareggio perché tu stai morendo, non stai consumando più. Il pareggio, no? Dell'anoressico. Sì, è certo, il pareggio è il pareggio di quello che sta per schiattare perché non mangia più, no? E quindi purtroppo è tutto da leggersi in quest'ottica. E non vedo nessun tipo di segno di cambiare, anche tutto sommato nelle cose che dice la BCE, no? Dice: allarme della BCE, deficit Italia, obiettivo a rischio, l'Italia consolidi i suoi conti. Cioè, stai recedendo e quindi devi fare consolidamento dei conti. Ecco, però mi viene da dire, l'opinione pubblica, il cittadino comune e anche però l'imprenditore, tu hai citato prima la specificità del nord, no? Che è un territorio nel quale è perfino ormai banale dirlo, le piccole imprese, le medie imprese, gli artigiani, chi lavora hanno una lunghissima tradizione, stanno perdendo colpi in tutti i settori, però l'opinione pubblica, l'imprenditore, l'artigiano, ho la sensazione che non abbia ancora afferrato i termini della questione, non c'è una consapevolezza diffusa, e perfino in paesi che sono stati sottoposti a ricette brutali e hanno visto drammaticamente peggiorare il loro livello di vita reale, come la Grecia, alla fin fine manifestazioni in piazza certamente, nel periodo più caldo peggiore, però alla fin fine si è riusciti, credo, non so se sei d'accordo, ma a rivendere alla stessa opinione pubblica che è scesa in piazza qualcosa di disastroso come qualcosa di il meno peggio. Vi abbiamo comunque messo in una condizione nella quale potete ancora dire di esservi salvati, o no? Sembra un film, veramente, cioè sembra uno dei film di fantascienza, no? Non so, lo ricorderemo ai nipoti, faremo fatica a spiegargliela questa cosa. Comunque sono molto bravi, cioè, c'è poco da dire. Hanno creato un terrorismo di prima categoria, e purtroppo l'opinione, l'indole umana al terrorismo a bocca. Cioè, non passare le colonne d'Ercole, perché sennò altrimenti di là l'oceano cade in un buco, no? E così via. Tutti lo prendono per buono, non è, dicono: ma è una scemenza sta roba qua, no? No, allora, quindi non fare questa cosa, perché altrimenti non dubitare. C'era un film carino, no, il film è una boiata, però c'era una scena carina di un film boiata che era una delle riedizioni di
se non mi ricordo male, Biancaneve, no? Recentemente, dove c'era la regina cattiva che si faceva i suoi festoni, no? E così via, e a un certo punto dice lì al lacchè di mettere nuove tasse, perché il lacchè gli dice abbiamo finito i soldi, allora gli dice metti nuove tasse, faccio ma come faccio? Il popolo è povero, ma inventati qualcosa, il pane non è la carne, una di quelle cose di cui sei bravo. Lui arrivava lì, metteva l'avviso in questo paese totalmente ormai sfinito e tutti impoveriti, tutti neri, no? E così via. Arrivava, ma no, ma come, nuove tasse? Sì, lo facciamo per voi. Come lo facciamo per voi? Perché voi sapete da cosa vi difendiamo, lo sapete cosa c'è. La bestia, sì, la bestia è dentro nel bosco, e se non ci fossimo noi con il vostro generoso contributo, ora qui saremmo tutti morti. E tutti paurosi, no? Che prendono e pagano. Uguale, no? Cioè, ogni volta che ci fanno vedere uno spauracchio fuori dall'euro, ci sono chissà che cosa, cose di questo tipo, noi tutti come dei sommari gli andiamo dietro e neanche ci rendiamo conto invece che, per esempio, appunto, chi l'euro non ce l'ha, per dire come l'Inghilterra e così via, vanno bene, va bene, cioè noi ci beviamo, no, tutte le cacchiate, no, con cui ci dicono, e dall'altra parte però sfruttano molto bene un altro aspetto incredibile dei popoli, vale a dire il potere diciamo anestetico fortissimo del pagamento esterno, cioè della meridionalizzazione. In questo momento quasi tutti gli altri paesi che stanno ricevendo soldi per tramite di fondi salva stati e così via, è incredibile la forza della meridionalizzazione, cioè è incredibile quanto uno si abitua a una velocità incredibile ad essere pagato, cioè sussidiato, anche se poi dopo si fa il suo male. Cioè, prendiamo per esempio, non so, la Calabria, no, di turno. Certo, non credo che ci sia uno che possa pensare che il sistema di trasferimenti interni, vale a dire del nord, che alla fine trasferiva poi dopo tasse e cose in Calabria, abbia fatto bene allo sviluppo della Calabria. Stiamo parlando di un territorio che oltretutto, che avrebbe magari, ma come per il resto la Puglia, la Sicilia, cioè prendiamo qualsiasi regione del sud oggetto di trasferimenti da parte dello Stato centrale, no? Il risultato che cos'è? Che alla fine lo sviluppo sono diventati dei territori depressi, sono diventati delle zone dove lo sviluppo è mancato e continua a mancare l'appello da molto tempo, ma nessun abitante di queste terre si sognerebbe, o quantomeno la maggioranza non si sognano, di dire ma no, facciamo da soli. Cioè il ricevere, no, diventa poi dopo uno stimolo così potente a mantenere lo status quo, anche se alla fine poi dopo fa molto male, che purtroppo alla fine, così non so, sempre come le mie metafore, è come dire uno una volta che si mette sdraiato, no, e viene messo sotto morfina e sotto flebo, no, tu gli puoi spiegare che alla fine dovresti alzarti e far ginnastica e prendere uno stile di vita sano e alla fine saresti più contento, no? No, ma non importa, perché al momento uno è sdraiato sotto morfina e sotto flebo, sta bene così, sorride e sta fermo, no? Così, aspettando e man mano indebolendosi costantemente. Solo così si spiega perché è bastato fargli avere dei miliardi, e in certi casi tanti, pagati da noi, a Grecia, a Spagna, a Portogallo, a Irlanda, e a Cipro, no? E così via, per far sì che non esista un partito, che non siano magari partiti invece totalmente estremisti o cose di questo tipo, ma non esista un deputato, non esista un partito di questi paesi che dice via dall'euro. A proposito di euro o non euro, e poi apriamo anche le linee telefoniche tra poco, c'è tra una settimana un appuntamento che seguiremo per molti aspetti, sotto diversi punti di vista, ma che poi ci riconduce anche al discorso che stavamo facendo adesso. Tra una settimana in Scozia si vota per l'indipendenza sì, indipendenza no. E uno degli argomenti di dibattito in sede Scozia-Gran Bretagna è anche quello della moneta. La moneta che è la sterlina, a quanto ne so c'è anche una sterlina scozzese, diciamo che per il momento è una specie di simulacro sostanzialmente, però il dibattito è
e a quanto è dato di capire anche gli indipendentisti scozzesi hanno come opzione principale quella di mantenere la sterlina britannica, il pound. Dall'altra parte c'è qualcuno che consiglia loro no, meglio l'euro, meglio che entriate nell'euro anche voi. Io ho letto che tu naturalmente ne hai, anzi l'hai evidenziato anche sul tuo sito, l'articolo di Paul Krugman sul New York Times, in Italia l'ha pubblicato Repubblica, che in sostanza dice attenzione però amici scozzesi, nel caso di sì all'indipendenza voi dovreste cominciare ad avere anche un po' di paura, anzi tanta paura, scrive Krugman, perché i rischi di una separazione fatta in questi termini sono rischi molto grossi. Voi forse state pensando che la Scozia potrebbe diventare una specie di Canada, ma è molto più probabile che finisca per diventare una Spagna senza il sole, scrive Krugman. La comparazione col Canada sembra ragionevole, perché il Canada, come la Scozia, è un'economia piccola ma abbastanza stabile, è riuscito ad avere un welfare, che è ciò che vogliono anche gli scozzesi, sistema sanitario, pensionistico, eccetera, molto più generoso di quello che invece non è in vigore attualmente in Gran Bretagna. Però il Canada ha una differenza fondamentale con voi, amici scozzesi, c'ha la sua valuta, ha la sua moneta, che significa che il governo può salvare le banche, può intervenire, può fare quello che vuole, mentre voi, se rimanete attaccati alla sterlina britannica, siete nella condizione di una Scozia indipendente sotto il profilo politico-istituzionale, ma che non ha una sua moneta. E questo fa una differenza enorme, scrive Krugman. Il Movimento per l'Indipendenza ha detto che vuole mantenere la sterlina britannica, e mettere insieme l'indipendenza politica e una moneta invece comune, anzi non tua, scrive Krugman, è la ricetta perfetta per il sangue, per il disastro. E qui entra in gioco la Spagna. Se la Spagna e gli altri paesi che hanno adottato l'euro fossero parte di un vero sistema federale, scrive ancora Krugman, la storia economica recente della Spagna sarebbe stata simile a quella della Florida statunitense. Sia la Spagna che la Florida hanno avuto un boom del settore immobiliare, entrambe hanno visto il boom diventare un tracollo, un precipizio. Sia la Spagna che la Florida hanno subito la recessione economica, ma da qui in avanti le strade si separano, perché in Florida l'onere è ricaduto sul governo federale, il governo di Washington. Molte banche della Florida hanno dichiarato bancarotta, ma sono state salvate da agenzie federali, cioè del governo federale. Insomma, la Florida, dice Krugman, ha ricevuto grossi aiuti di Stato. La Spagna invece ha dovuto sostenere da sola il costo della propria crisi dei conti pubblici, quasi da sola, perché in effetti perché lui si dimentica dei 50 miliardi che gli abbiamo dato. Tassi di interesse sui titoli di Stato alle stelle, austerità brutale, depressione, disoccupazione giovanile a livelli siderali. Insomma, quello che è successo in Europa dal 2009, scrive Krugman, dimostra che condividere una valuta senza condividere un governo è molto pericoloso, e una Scozia indipendente che usa la sterlina diventa un paese che sta in una situazione ancora peggiore dei paesi dell'euro, perché questi almeno qualche voce in capitolo tentano di averla presso la Banca Centrale Europea. Insomma, dice Krugman, io non riesco a capire come gli scozzesi ragionino e perché ragionano così. Sei d'accordo? Sì, non riesco a capirlo neanch'io. Infatti, tante volte, diciamo, nella mentalità dell'indipendentista che non ci pensa bene su, c'è la convinzione di riuscire a essere molto bravi, di poter fare da soli, no? E tanto chi se ne frega della moneta, una volta che noi abbiamo l'indipendenza abbiamo tutto. Ora, come spesso mi capita di dire anche quando vado a qualche festa della Lega, così di questo tipo, vale a dire, la libertà senza la libertà di avere la propria moneta è ben piccola cosa. Cioè, io posso dirmi libero se ho tutte le mie sovranità, le mie prerogative vere e proprie di uno Stato indipendente, e la moneta è una di queste. Ed è fondamentale, perché gli scozzesi credono di essere, diciamo così, al riparo, quantomeno credono di essere parte forte, perché hanno il petrolio. Non c'è come trovare il petrolio per riuscire a avere desideri di indipendenza, no? E così via. Per esempio, non so, la Norvegia, che il petrolio ce l'ha, non si sogna nemmeno di essere dell'Unione Europea. La Norvegia, che è pure uno stato piccolino, ha la sua coroncina norvegese e non è dell'Unione Europea, quindi a loro
di Juncker e di quelle cose lì, non ne frega niente, perché tanto c'hanno il petrolio. L'idea dell'indipendentista scozzese però di riuscire, grazie al petrolio, di starmene senza una mia moneta è gravissima, perché poi il petrolio c'era anche il Venezuela, no? Però tanto vale mengo anche lui, se le cose non quadrano, no? E similari. Quindi il petrolio c'era anche l'Argentina quando ha fissato il cambio col dollaro, è andata totalmente a carte 48. È come rinunciare a un ammortizzatore, come andare in giro senza le cinture di sicurezza, è come andare in giro, non so bene che altra maniera dirlo. Io ogni tanto, per esempio, ero a Ponti sul Mincio, alla festa della Lega, no? a parlare di economia, e gli dicevo, ecco, immaginate, dato che qualche volta qualcuno ragiona in termini di indipendenza senza moneta, voi che qui a Ponti sul Mincio siete al confine con il Veneto, immaginate questa situazione, che qui a Ponti sul Mincio c'è un'industria che fa frigoriferi, no? E dall'altra parte dall'altra sponda, quindi in Veneto, prendete un qualsiasi paese confinante, c'è un'altra fabbrica che fa gli stessi frigoriferi, i due si competono, no? A furia di innovazione, a furia di pubblicità, no? Ma più o meno vendono le stesse cose, no? 100 frigoriferi li vende quello che li produce a Ponte sul Mincio, 100 li dice quello che fa in Veneto. Supponiamo che dovesse vincere un referendum per l'indipendenza del Veneto, ma che il Veneto facesse la fenomenata di dire noi ci teniamo l'euro perché riusciamo a andare avanti, no? E dall'altra parte invece tutto si disgregasse e il resto dell'Italia, Lombardia inclusa, si riprendesse la lira. Ora, è vero che probabilmente l'imprenditore veneto riuscirebbe ad avere meno tasse, più efficienza e così questo tipo, no? E dall'altra parte invece l'imprenditore di Ponti sul Mincio avrebbe sempre più tasse. Però il giorno dopo il frigorifero fatto a Ponti sul Mincio si compra in lire, mentre invece il frigorifero fatto dall'altra parte si compra in euro. Quindi significa che il frigorifero di Ponti sul Mincio costa 40% in meno. E la mia domanda è: quale venderà i frigoriferi? Ma lo stesso veronese andrà a comprare poi dopo il frigorifero lombardo che costa 40% in meno in lire, oppure quello veneto che costa 40% in più è uguale? E a quel punto quello lombardo, che all'inizio si sente triste perché dice ma guarda, quelli sono andati e noi invece rimaniamo qui, però si troverebbe ripieno di lavoro, no? Con 2000 commesse, deve assumere gente e così via. Quell'altro chiude. E quindi è stato uno degli errori anche miei del passato, vale a dire valutare l'indipendenza senza considerare la moneta. Quindi chi vuole la libertà della Padania o di qualsiasi territorio della Scozia, della Catalogna, no? E così via, voglia riprendere la sua indipendenza, sacrosanta libertà, che quello è il massimo espressione di democrazia, cioè vale a dire, se un popolo decide di prendere la strada dell'autonomia, non vedo perché uno dovrebbe, quale titolo potrebbe esserci per impedirlo, ma questo popolo deve sapere bene che l'indipendenza e l'autonomia passano anche per la moneta, e soprattutto per la moneta, perché senza prendere in considerazione questa cosa poi dopo si porta a casa ben poco. Come dico sempre, se l'autonomia regionale e così via hanno ottenuto come risultato quello di far diventare i sindaci, i presidenti di regione e così via pur autonomi, ma degli esattori, perché alla fine se i soldi vengono governati centralmente, certo, poi dopo tu sarai anche indipendente, ma devi solo portargli roba a chi ha in mano il potere di stampare denaro. Allora, adesso apriamo le linee telefoniche 02 66 20 35 29 per chi vuole intervenire. C'è per esempio Raimondo da Padova che intanto ha mandato un SMS, fa riferimento all'azione di novembre di protesta fiscale. Dice: perché non ci appaiamo a un'azione contro le banche? So che molti degli ascoltatori sono anche interessati anche da questo profilo, diciamo così, delle iniziative leghiste, no? Quindi quella di novembre sul protesta fiscale e anche la flat tax, della quale è tornato a parlare anche recentemente il segretario della Lega Salvini.
anche a Cernobbio ha parlato della flat tax Salvini davanti a quell'austero pubblico. Perfino Mario Monti ha applaudito, non si sa. Ma perché non capiva che cosa stava dicendo? Comunque, no, è un dettaglio, non capite? Cioè, perfino Mario Monti ha applaudito. Comunque 02 66 20 35 29 per chi vuole intervenire sui temi di cui abbiamo parlato e su quelli a quali abbiamo anche appena accennato. Pronto? Pronto? Buongiorno. Buongiorno, sono Francesca. Com'è che sento un ritorno qua? Io ho spento la radio. Vediamo di correggerlo, perché questa qui è una storia antica come la radio e io mi sono veramente costernato ogni volta di dover fare questa osservazione. Chi ascolta, che chiama da fuori, c'ha questi problemi qua. Non lo so, dobbiamo chiamare Katainen per risolverli. Sì. Non costernarti, volevo solo giustificarmi. No, per carità. Però qua insomma la solfa è sempre quella, è come l'Europa, la solfa è sempre quella. Vediamo di affrontarla al meglio. Volevo parlare col professor Borg. Sì. Ma è una roba brutta sentirsi ripetere, mamma mia. No, ma vabbè, ma dai, ma la sentiamo. Cerchiamo di capirci, facciamo sto sforzo. Per questa faccenda della tassa al 20% lì, eccetera, eccetera. Io sono andata a fare i conti con la mia pensioncina e mi sono accorta che pagherei 76 euro di tassa in più. Ma è impossibile. È impossibile? Allora guardi, io adesso le spiego. Le ritenute sui pensionati, perché io sono una pensionata, partono da 7.500 euro in su, cioè voglio dire di detassabile c'è 7.500 euro. Quindi allora io per esempio ho un importo lordo di 12.074 euro. Sì. E con la clausolina che fanno loro c'ho una ritenuta di 1.338,78. Sì. Giusto? Allora facendo 12.074 euro meno 5.000, sì, rimane 7.074 euro di tassabile, sì, che al 20% mi fa 1.414,85. sì. Quindi sono 76 euro in più. Sì. No, ma scusi, però attenzione, i redditi di pensione sono una cosa differente rispetto al reddito normale. Cioè, allora, le cose devono essere allora, la tassazione delle pensioni è in realtà un aspetto spinoso, perché in teoria i contributi, no, dovrebbero essere, diciamo, in linea teorica le pensioni dovrebbero essere nette, ed è anche quello che io sto proponendo, cioè vale a dire, per i dipendenti pubblici, se uno guarda tutta la proposta, no? Perché è ovvio che uno legge soltanto il titolo, no? E poi dopo i dettagli non ci sono. Dipendenti pubblici e pensionati, la tassazione è una roba che non vuol dire molto, perché i pagamenti sono fatti dallo Stato, che poi dopo riceve indietro la tassazione sul pagamento che ha fatto, no? Quindi si chiama partita di giro. Dal punto di vista sia per i dipendenti pubblici sia per i pensionati, in teoria non dovrebbe esserci la tassazione, dovrebbe esserci un importo che arriva netto nelle tasche dei cittadini. Quindi in ogni caso, per dire, quindi se il dipendente pubblico in questo momento riceve per esempio 1.500 euro lordi, che poi dopo diventano 1.000 netti, semplifico, no? Dopo la tassa, in teoria dovrebbe ricevere semplicemente 1.000 netto, per evitare di fare questa complicazione della partita di giro, no, delle tasse che girano. E idem la pensione. E idem la pensione, quindi non succederà mai una situazione in cui passando dal vecchio regime fiscale al nuovo ci sia qualcuno che va a stare peggio. L'intento è far sì che tutti abbiano esattamente la stessa, abbiano o meglio oppure la situazione attuale, e più, ecco, l'unica cosa che riprenderebbe ovviamente con le pensioni è l'adeguamento all'inflazione, che adesso per adesso è bloccata le pensioni sopra livelli che sono da classe media, non certo da straricco,
e poi dopo riprenderebbe l'indicizzazione. Comunque ci sarà sicuramente clausola di salvaguardia tale per cui per qualsiasi tipo di situazione non puoi peggiorare. di questo tipo non puoi peggiorare. Altra telefonata, poi vediamo anche di aggiornare gli sms al 346-6427-756 per la diretta invece 02 66 20 35 29. Pronto? Sì, pronto. Buongiorno professore. Buongiorno. Io e lei abbiamo uno scambio epistolare da un po' di sere circa il debito irredimibile. Io sono uno... Lei è Manzoni. Sì, esatto. Io sono uno che magari è duro di comprendonio o forse un po' gnucco, però lei mi deve spiegare perché se mettiamo Giulio mi presta a me 100 euro e io però concordiamo insieme, i 100 euro non li renderò mai, ma le pagherò sempre, tutti gli anni, 5 euro di interessi, perché devo mettere a bilancio 100 euro di debito. Io non ho 100 euro di debito, ho 5 euro, punto. Ogni anno ho 5 euro di debito con Giulio, non ho 100. Allora, facendo questo discorso e portandolo sul debito pubblico, se ci fosse un'emissione, mettiamo ipotetica, che sarebbe catastrofica, di 1.000 miliardi di irredimibile, e quei soldi lì, quei 1.000 miliardi raccolti, venissero usati per ricomprare tutti i buoni del tesoro in circolazione, noi andremo a un debito pubblico del 5%, punto. È molto... Mi spieghi il tecnicismo, Sì, io sì, ormai... sì. Guarda, no, allora, di 40 anni fa. Allora cerco di spiegare anche agli altri, no, questa querella, no? Perché allora il nostro ascoltatore dice: se io emetto un debito di quelli il cui principale, cioè vale a dire cui la somma prestata non deve mai essere restituita, tipo quello per finanziare la guerra in Etiopia, esatto, quindi nel 35, esatto, cui non deve mai essere restituita, ma semplicemente dà un diritto, no, di ricevere un interesse sulla somma prestata ab eterno, no, pari a, per esempio, il 5%. No? Dice, perché questa cosa dovrebbe essere, dal mio punto di vista, meno conveniente, come quello che dico io? Non dico che è meno conveniente, dico che semplicemente al momento, se i tassi dovessero rimanere così per sempre, questa roba sarebbe molto meno conveniente rispetto a emettere un botto ogni anno che mi paga l'1% di tassi di interesse, così come quello attuale. Perché i motivi sono, cerco sempre di dirlo, abbastanza semplici. Al di là dell'aspetto contabile, no? Vale a dire, l'aspetto contabile vuole che in ogni caso una rendita irredimibile, pur essendo irredimibile, venga conteggiata come debito. No? Ma possiamo anche conteggiare, l'aspetto tecnico è, possiamo anche conteggiarla come equity, cioè vale a dire, se io sono un azionista, no? Tanto per fare un esempio, i soldi che io metto per comprare azioni, no, dentro nella società non sono debito, no? Però io ho il diritto di ricevere ogni anno il dividendo. Ecco, l'azionista, il costo dal punto di vista aziendale, il costo dell'equity di solito è sempre superiore rispetto al costo del debito, tanto è vero che le banche, se possono, non fanno aumenti di capitale per mettere in giro nuove azioni, ma fanno nuovo debito, perché gli costa di meno, no, rispetto alla cosa. Allora, indipendentemente dal fatto di dove lo classifichiamo questa rendita irredimibile, vale a dire, se fra debito oppure fra azioni, che purtroppo lo Stato non è una società per azioni e quindi non posso dargli delle azioni dello Stato con dividendo garantito al 5%, no? o similari. Ma l'aspetto contabile a me non cambia niente, cioè vale a dire, se io ho l'80% di debito pubblico, il 100%, il 120%, a me non cambia assolutamente nulla. Quello che conta è quanto mi costa questo debito, no? Se io ho non so, faccio un esempio banale, il Giappone ha il 200 e passa per cento di debito pubblico, ma gli costa meno del nostro, no? Alla fine, in proporzione, paga molto molto meno di interessi, e infatti il Giappone sta benone, no? Non mi risulta che perché abbia il 200 e passa per cento di debito su PIL. Quindi cosa succede? Succede che se io ho una rendita, no, vale a dire, e devo pagare il 5% di interesse ogni anno, io ho un flusso di pagamenti che per me è 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Se io invece emetto un bot ogni anno e poi dopo lo rinnovo, è 1, 1, 1, 1, 1, 1.
alla fine di un periodo, prendiamolo lungo quanto vogliamo, da una parte ho speso un sacco di soldi, dall'altra parte ne ho spesi di meno. Ma devo, però dall'altra parte devo restituirlo. Sì, ma finché esiste la garanzia sul debito pubblico da parte di un qualsiasi ente sovranazionale, che sia la banca che stampa soldi, piuttosto che la BCE che dice whatever it takes, io il mio bot lo andrò a rinnovare da sempre, così come succede da quando esistono i bot. Quindi non cambia nulla, non è che da una parte... Se invece la garanzia sparisce, e quindi ho dei problemi a restituire, no? E allora a quel punto salta tutto e io non avrò più neanche i soldi per pagare gli interessi della rendita, no? Perché se vado in bancarotta io posso avere anche il mio titolo di rendita irredimibile, ma se vado in bancarotta, così come non restituirò l'ammontare del risparmio del bot, smetterò anche di pagare gli interessi sulla mia rendita, e un prestito irredimibile che non mi paghi interessi vale zero. Quindi alla fine è semplicemente una questione di scelta fra il 5% e l'1% attuale. Uno mi dice, guarda che però poi dopo in futuro i tassi di interesse salgono tantissimo, allora conviene la rendita per chi la emette, meno per chi la compra. Certo. 2 telefonate, 02 66 20 35 29. Sergio via SMS a proposito della partita di giro: i CAF che vivono sulle dichiarazioni statali pensionati come sopravviverebbero? Ergo nessuno mai toccherà sta cosa. Li si mette a lavorare. 2 chiamate, pronto? Sì, pronto, buongiorno. Buongiorno. Sì, sono Fabrizio di Sabio Chiese, Brescia. Prego. Io sono un artigiano, sono stato io ovviamente penalizzato dall'entrata nell'euro. Io lavoravo prevalentemente per aziende di esportazione, come la maggior parte qui nel Bresciano, aziende metallurgiche, meccaniche. E niente, io quello che ho riscontrato è che purtroppo sussiste ancora in questa battaglia no euro, che purtroppo è portata avanti solo da noi e da pochi altri, è il fatto che mancano le categorie sociali che sono state svantaggiate e penalizzate dall'entrata nell'euro. La prima categoria sociale sono i lavoratori che lavoravano nelle aziende private, sia tessili, calzaturiere, meccaniche, metallurgiche, di questo genere, che hanno avuto i sindacati che non si sono mai opposti o non hanno mai messo in discussione l'entrata nell'euro, pur essendo l'Italia una nazione manifatturiera che poteva competere con la Germania, con la Francia e con altri paesi, però sapevano dall'inizio che l'euro ci avrebbe penalizzato, e chissà perché invece hanno sempre dato la colpa agli imprenditori che non investivano abbastanza. La seconda categoria, il fatto ancora più clamoroso secondo me, perché l'autoricità dei sindacati la conosciamo, sono di sinistra e non si oppongono mai alle politiche dei loro referenti politici. Però voglio dire, invece i produttori, gli imprenditori, quelli del settore privato, cos'è che hanno fatto? Io non so come mai hanno subito questa decisione, però lesti si sono portati le lavorazioni all'estero, hanno cominciato a esportarle in Cina ancora alla fine del 1999, primi anni 2000, qui nessuno lo dice mai, però il fatto di non avere questi 2 appoggi sostanziali e potenti nella battaglia no euro ci penalizzerà sempre. Gli imprenditori si sono fatti gli affari loro, e vi garantisco che il 50% della produzione manifatturiera che dicono Made in Italy non è più neanche italiana, ma è straniera. I lavoratori purtroppo con un autolesionismo senza pari hanno seguito il sindacato, non si sono mai ribellati. La provincia di Brescia è una situazione emblematica dove ancora negli anni 2005-2006 il sindacato scendeva in piazza, non dava la colpa ai prodotti cinesi, non voleva i dazi e diceva sempre che era colpa degli imprenditori. Unendo queste 2 forze di mentecatti abbiamo fatto questa fine. Beh, molto lucido mi sembra la sua osservazione. Lucidissimo, facendo 2 cose, ma anche qui è molto logico, caro amico. Innanzitutto mi fa molto piacere che quando si parla di qualcuno che veramente ha vissuto l'aspetto economico, vive l'aspetto economico, alla fine le conclusioni sono le nostre, no? Ma dall'altra parte è molto logico, vale a dire, il sindacato fa il suo mestiere, che è di danneggiare i lavoratori, perché alla fine questo è quello che il nostro sindacato è sempre riuscito a fare, no? Andando dietro al PD, che aveva tutt'altri interessi, tutt'altri fini. Gli imprenditori hanno preso al balzo l'occasione per dire ce ne andiamo e così ci liberiamo anche dei sindacati. Nel momento stesso in cui io gli blocco il cambio, la possibilità di produrre qui in Italia, l'imprenditore cosa dice? No? Essendo parte forte, quantomeno l'imprenditore grande, no? L'imprenditore piccolo muore, l'imprenditore grande che cosa fa?
si fa delle gran risate e dice: ah, guarda che meraviglia, ottengo anche la possibilità di levarmi dalle palle i sindacati, me ne vado a produrre in chissà dov'ia, no? Dove sono tutti belli, sereni, zitti e ringraziano se anche gli do 200 euro al mese. Io sono a posto così, ma chi me lo fa fare di stare qua a farmi pigliare per il culo da questi qua? Quindi perfetto risultato, cioè pensare sempre, il sindacato che pensa che siamo in un mondo, il sindacato e la sinistra hanno questa cosa, pensano che noi siamo in un mondo chiuso, no? Che io posso alzare le tasse quanto voglio, il ricco sta qua a farsi pagare, a farsi tassare, che io posso mettere le tasse sulla nautica e le barche stanno lì, no? Invece non si capisce che purtroppo viviamo in un mondo permeabile e trasparente, non siamo nella DDR o cose di questo tipo, che anche lì poi dopo puoi premere fino a un certo punto e poi dopo salta tutto. E il risultato che cos'è? Che alla fine sono finiti a fare i giochi degli imprenditori, perché l'imprenditore, quantomeno quello grosso, si frega le mani e dice: colgo amabilmente l'occasione per mandarvi a stendere. Guardate Marchionne, cioè Marchionne è uno che lui le tasse le paga a Zugo, no? Vale a dire un cantone svizzero dove arrivi lì e gli dicono: amico Marchionne, facciamo il 2%, va visto tutto quello che guadagni, altro che il 20%, no? Gli fanno il 2%, ma davvero, e quindi amico, vieni da noi che tanto ci pensiamo, no? Solo col tuo 2% io qui ci costruisco l'asilo, no? E quindi vedi che costruisco e mantengo l'asilo, vedi che io l'affare lo faccio. E dall'altra parte lui, se la gente gli rompe le scatole, no? Man mano i sindacati, cose di questo tipo, ma gli frega niente, porta la sede in Olanda, gli cambio il simbolo, faccio la fusione in America, mi quoto a Londra, no? Non gli interessa, non gliene può fregare di meno. E anzi, guarda, se per caso va avanti un po' la crisi, lui un po' ci gode, perché prende e può avere delle scuse per martellare meglio i lavoratori invece incolpevoli che sono lì sperando di fare il proprio lavoro nelle linee Fiat, e gli dice: sai cosa c'è di buono? Se tu adesso incasserai di meno, guadagnerai di meno, io ti assumo un tozzo di pane, perché se non ti va è così lo stesso, perché qui è in un posto dove non è conveniente produrre e quindi tu o vieni mazzolato o accetti di incassare stipendi da fame o similari, oppure tanti saluti. Quindi la nostra battaglia, e sinceramente io vi suggerisco, andate su internet, andate su YouTube, guardate l'intervento di Salvini all'Ambrosetti, gliel'ha detto chiaro in faccia a questi signori: voi fino adesso ve la siete spassata con l'euro, fino adesso voi avete goduto perché avete potuto fare le vostre cose, preparatevi, perché lega o non lega il sistema qua salta e bisognerà tornare a produrre in Italia, perché altrimenti andare avanti così non si può. Quindi conviene prepararvi, dice: noi vi possiamo dare la possibilità di gestire la situazione perché la stiamo capendo e la stiamo vivendo. Vi va di andare avanti e subirla in modo inordinato, peggio per voi. E quindi, lo dico anche a qualche imprenditore che ci ascolta, cominciate a parlare con noi, sapete dove trovarci, perché a questo punto i vecchi treni a cui pensavate di aggrapparvi, vale a dire Forza Italia e cose di questo tipo, e seminari, sono in binario morto. Venite a parlare con noi, perché sarà il modo magari di riuscire a limitare i danni. Ancora una telefonata, 2, anzi 02 66 20 35 29. Pronto? Professor Borghi, buongiorno. Buongiorno. Intanto i complimenti per quel bel libretto che si chiama No Euro, che me lo sono letto, ed evidentemente volevo farlo in inglese, un compliment, però lei sa benissimo che abbiamo già un presidente, che uno parla come lui, l'inglese uno è morto. Le faccio 3 domandine molto semplici. Allora, la prima è quella: io non è che sono un tecnico, se mi fai vedere un conto economico, per l'amor del cielo, ci guardo dentro e dico che cosa bisogna fare per ribaltare la situazione. Stato patrimoniale un po' meno, abbia pazienza, i miei studi sono quelli dall'altra parte. E evidentemente, però dico questo: se io, dato che ho lavorato da 50 anni con, diciamo, una grossa impresa di costruzione che ha lavorato solo ed esclusivamente facendo opere pubbliche, e quindi
è endemico, vi dico subito, quando pagano a 180 giorni va bene, gli stati di avanzamento sono quelli che sono, certificati, eccetera, eccetera. Intanto volevo capire perché qualcheduno dice se noi paghiamo gli imprenditori, naturalmente aumenta il debito. Ma scusi, in un bilancio, se io prendo qualcosa, non si mette subito a debito, abbia pazienza, non lo so, lo potrò mettere dilazionato, ma è un debito, quindi non dovrebbe variare, questa è la prima domanda, assolutamente il debito pubblico. Il secondo discorso che le volevo fare è che ho sentito proprio Renzi che diceva, vabbè, fatevi certificare gli stati d'avanzamento, no? Fatevi certificare, già è redatto dal DL, che è una figura evidentemente dell'amministrazione pubblica. Quindi me lo faccio certificare, benissimo. Dopodiché, quando me lo sono fatto certificare, vado in banca a scontarlo e il mio 100 può diventare 98, no? Cioè, praticamente ci pago degli interessi, oltre a non pagarmi loro gli interessi, perché evidentemente fino a 3-4 mesi guarda, allora è chiarissimo. Il problema non si pone, nel senso che in condizioni normali ogni tipo di impegno economico preso dallo Stato dovrebbe essere, parola tecnica, pari passo con gli altri debiti dello Stato. Cioè non si capisce perché lo Stato non si capisce, o meglio si capisce, nel senso che adesso ti spiego perché, cioè vale a dire lo Stato, se ha un bot in scadenza oppure se ha una fattura in scadenza, in condizioni normali dovrebbe essere esattamente la stessa cosa, dovrebbe ripagare uno e ripagare quell'altro, no? Invece guarda caso ripaga il bot ma lascia marcire la fattura, no? Perché sa benissimo che la maniera per cui lo Stato può essere dichiarato insolvente agli occhi del mondo è solo ed esclusivamente il fatto se lui non paga i suoi titoli, mentre invece per quello che riguarda le sue fatture, non pago, ma poi dopo pagherò, vedrai, tanto tu fatti certificare il credito, fatelo scontare, così questo tipo. Ora, come mai succede questo? La risposta è abbastanza banale, perché i soldi non sono più nostri. Vale a dire, se lo Stato non ha più sovranità monetaria, per pagare qualcuno deve prenderli da qualcun altro, il sistema è chiuso, no? E prenderli da qualcun altro significa che deve tassare. Quello che deve essere tassato tante volte non può pagare, infatti abbiamo visto che nonostante l'innalzamento delle aliquote il gettito diminuisce perché la gente non ne può più, e all'interno di un sistema chiuso uno Stato che non può procurarsi, non può stamparsi da sé il denaro, deve procurarselo in un'altra maniera. E allora cosa può fare? O non paga quello che non può pagare, no? O cerca di procurarselo spiumando i propri cittadini fino a che può, o ne prende altro a prestito, però alla fine è il gatto che si morde la coda, no? Perché ovviamente se io poi dopo faccio un bot per pagare la tua fattura, magari salvo la cronologia, però poi dopo questo saremo sempre lì da capo, no? Oppure vende qualcosa, però dopo che io appunto ho venduto l'ENI per pagare la sua fattura, al momento mi può anche andare bene, però poi dopo gli incassi dell'ENI non ce li ho più, e quindi le fatture di domani mi diventeranno ancora più difficili da pagare perché non avrò più dividendi dell'ENI in cassa. Purtroppo se abbiamo fatto questa idiozia sovrana di abbandonare la nostra moneta senza neanche discutere un pochettino, di capire cosa potevano essere poi dopo le cose che potevano andare male, ed ecco il risultato. Un'altra telefonata, pronto? Pronto, buongiorno, Mauro da Reggio Emilia. Buongiorno Cainarca e professor Borghi. Io faccio riferimento ai dati Eurostat, per cui da ottobre verrà ricalcolato il PIL facendo centrare prostituzione, droga e contrabbando. Nella trasmissione di Vespa Renzi ha detto che tutto questo inciderà al massimo per uno 0,1%, da cui mi sorgono 3 conclusioni. Primo, negli ultimi 20 anni i protettori rumeni, albanesi hanno messo delle povere ragazze sulla strada.
i trafficanti di droga ne hanno fatte di ogni per fare il pari, perché se questo è lo 0,1%, secondo, ho la netta percezione, l'ho avvertita sulla pelle proprio, che Renzi e quelli come lui considerano la media piccola degli italiani, anche di piccola intelligenza, come una massa di trogloditi e selvaggi alla stregua degli indiani che vendettero Manhattan per 3 specchietti e una scatola di perline. E terza considerazione è che senz'altro nominalmente dovrà aumentare il PIL, per cui non sarà altro che un prelievo superiore che potrà fare l'Europa a quello che già sta facendo. Grazie. Altra telefonata, la prendiamo subito, pronto? Sì, pronto, sono Piero dalla provincia di Lecco, da una valle, la Val Marrone. Quindi io ho fatto l'amministratore per 10 anni e mi sono battuto fino alla morte per poter gestire le risorse naturali, l'acqua, per fare delle mini centrali idroelettriche, perché oggi c'è un mercato selvaggio che favorisce solo il privato, con la beffa dei certificati verdi, delle compensazioni che noi paghiamo in bolletta, e praticamente loro guadagnano il doppio. Purtroppo il sistema italiano mette in concorrenza il pubblico e il privato, anzi adesso è peggiorata perché con i patti di stabilità e tutte le varie conseguenze, queste centrali qui che non costano un centesimo perché verrebbero pagate dopo il primo anno di esercizio, quindi con i soldi che io prendo pago le tasse, pago la rata di ammortamento e la metà è guadagno. Una mini centrale, tanto per avere un'idea, mi fattura 1 milione all'anno, quindi i comuni montani, se potessero avere la loro possibilità di farsele, non avrebbero più bisogno di trasferimenti da Roma. Questo lo garantisco, perché purtroppo sul mio comune ne vorrebbero fare 7 che andranno, quindi 15 chilometri di fiume, 14 intubati, che vanno tutti a favore del privato. Quindi se si potesse invece invertire questa roba e poterci gestire come fanno in Svizzera sono i comuni che gestiscono le risorse del territorio naturali, noi avremmo un problema che sarebbe risolto da Genova a Trieste lungo la dorsale appenninica, invece siamo sottoposti a una selvaggia, perché poi adesso il privato guadagna, quindi sta facendo domande anche per le piccole cascatine, magari bellissime naturalmente, ma che potrebbero rendere poco, però visto che c'è questa aggiunta, loro stanno facendo un disastro ambientale ed economico sulla montagna. Dobbiamo veramente capirlo il problema. Grazie. No. Grazie. C'è ancora una telefonata, credo l'ultima, perché sono le 11:55. Pronto? Grazie, Locata di Milano, buongiorno. Prego. Senta, io sono persona ingenua, ma mi chiedo, ma questo debito l'abbiamo contratto con chi? Con l'Unione Europea, per caso? Se non c'era neanche quando abbiamo fatto il debito. 1. 2. Mi sa che questo debito, appunto, come stavo dicendo, l'hanno fatto diventare un derivato speculativo. Basta vedere le creste che ci fanno di interesse. Terzo, non è il caso di denunciare l'Unione Europea, come sta facendo l'Argentina, alla Corte Internazionale di Giustizia, perché per me, a mio parere, comprese tutte la Corte dei Conti italiana, tutta la politica italiana, sarebbero da denunciare, perché è una truffa palese, anche matematica, molto semplice per chi appunto è appena mastica. Grazie. Bene, PIL, mini centrali, debito. Allora, sul PIL che include la prostituzione di questo tipo, anche lì io sono proprio curioso di vedere come li calcolano, non è il PIL normalmente, perché qui uno... è venuta fuori una stima, no? Che ogni maschio italiano mediamente spenderebbe a prostitute 200 euro all'anno. Media, è il pollo di Trilussa quello lì. Ok, può essere quello che adesso con la crisi forse spenderà un po' di meno, anche perché però sono le ultime cose, le spese necessarie, poi dopo non viene tagliato. No, comunque, a parte tutto, quando Renzi dice lo 0,1%, perché lui, come sempre, ha dei consiglieri economici e soprattutto di immagine che gli fanno rimescolare benissimo le carte, no? Allora parla del deficit. Vale a dire, in questo momento, se il nostro deficit, vale a dire la differenza fra quello che incassiamo e quello che paghiamo, è il 2%, no? E
io aumento il PIL quindi del 2% e alla fine, no, quello che mi varia dal punto di vista del deficit è il 2% del 2%, e quindi dico che mi varia dello 0,1, no? O anche meno. Ma sta parlando del deficit, in realtà poi dopo ovviamente tutti gli altri rapporti si basano sul PIL, e questo sarà un aiutino formale, ma d'altra parte noi sappiamo benissimo. Però c'è anche un'altra cosa simpatica, no? Che qualcuno magari verrà a dircelo, che è calata la pressione fiscale, perché certo, è aumentato il PIL, ma è ovvio. Peraltro per effetto di attività che non pagano per definizione €0,5 di tasse, pagano 0, però siccome è aumentato il PIL complessivo, te paghi meno tasse. Io pago meno tasse, la pressione fiscale scende, no? Pensate un po'. Cioè, è evidente che se io cambio il metro, cioè, adesso già che sono saltati gli schemi, no? Cioè, alla fine se io me lo misuro davanti allo specchio, no? E invece di usare i centimetri uso i millimetri, il numero è più grande, però l'arnese è quello, quindi adesso io posso anche dall'uso che se ne fa, ma comunque poi entriamo in un campo da mezzanotte, non da mezzogiorno. Comunque non è perché io dico 200, no? Perché se fai come Renzi con la sciabola lì poi diventa qualcosa. Capito? Scusa, adesso a Palazzo Chigi mi perdoneranno gli ascoltatori, no? Siamo fra amici, no? Il fatto di cambiare la misura non cambia le dimensioni dell'oggetto, quindi il fatto che uno dice io mi cambio il PIL, ci includo la prostituzione, cose di questo tipo, sono prese per il culo. Dall'altra parte invece abbiamo le microcentrali. È certo, caro amico, che volendo noi potremmo mettere un sacco di gente al lavoro con soldi statali invece che per poi fare mi permetto di aggiungere una piccola cosa, un'altra cosa veramente utile da fare per il cittadino è di fargli capire che cavolo è la sua bolletta dell'acqua, della luce e del gas, certo, perché oggi non la capisce nessuno, ovvio. E quelle sono tasse. Ha capito solo che paga un sacco di più. Sì, sono tasse implicite, no? Cioè qualsiasi cosa che alla fine quando arrivano le sanzioni, le multe, le bollette, cose di questo tipo, fanno tutta parte delle tasse implicite, no? Cioè che tu alla fine sei obbligato a pagare. Però è bella l'idea dell'ascoltatore. Ma è ottima l'idea dell'ascoltatore, ma è anche parte del nostro programma, cioè vale a dire il fatto di fare, come abbiamo spesso detto, spesa pubblica produttiva, no? Quindi una spesa pubblica mirata alle cose che importiamo. L'energia rientra per definizione nelle cose che importiamo, quindi riuscire a realizzare delle strutture, delle microcentrali che funzionano benissimo. Io ho visto funzionare delle microcentrali per singole case, cioè persone che si erano fatte ristrutturare per esempio un alpeggio in quota, no? Cose di questo tipo, avevano un ruscelletto nel terreno, erano riuscite con una mini turbina a rendersi totalmente indipendenti dal punto di vista energetico, pur stando sulla cima della montagna, quindi senza aver bisogno di nulla praticamente. Quindi assolutamente sì, cioè vale a dire, se noi facessimo una politica energetica mirata e statale, quindi senza dover regalare poi dopo terreno e zone privati, che poi dopo alla fine il risultato sarebbe di arricchirli, andremmo meglio. Per quello alla fine invece che diceva il nostro ultimo ascoltatore sul debito, in merito del debito, allora il debito con chi l'abbiamo fatto? Il debito inizialmente è esclusivamente con noi stessi, cioè vale a dire, se io sono lo Stato che ha bisogno di 100 lire per, non so, fare una strada, pagare una pensione, cose di questo tipo, e quindi li chiede a prestito per tramite di emettendo un bot, e io tolgo dei miei risparmi per comprare poi dopo il titolo medesimo, lo Stato è indebitato con me, e quindi il debito a fronte a un credito. Quindi finché fosse tutto all'interno è semplicemente una questione di redistribuzione interna, vale a dire c'è un debito pubblico e c'è un credito privato. Diciamo che purtroppo entrando nell'euro, una delle cose che sono successe è che noi abbiamo cominciato a emettere debito che poi dopo veniva comprato principalmente dagli esteri. Prima non lo compravano il nostro debito perché era in lire e quindi era pericoloso. Una volta diventato poi dopo in euro, hanno cominciato a comprare il nostro debito, che però purtroppo la cosa non è una bella cosa, perché poi dopo alla fine prima gli interessi rimanevano in circolo,
no? Quindi vale a dire, se il debito pubblico fosse mantenuto da tutti gli italiani, quello che viene pagato in interessi poi dopo rimane qua. Se io invece compro il mio debito, lo comprano gli esteri, poi dopo gli interessi vanno all'estero e poi dopo divento dipendente dalla loro volontà. Ma anche lì, poi dopo, qua adesso anche con Bagnaia, simmetria, stiamo studiando anche un'altra maniera di leggerla questa situazione, perché normalmente un debito pubblico senza rischio di fallimento, come quello che dovrebbe essere quello di un paese che ha sovranità monetaria, non dovrebbe essere un costo, perché se io lo emetto a tasso variabile, alla fine il mio debito dovrebbe recuperare esattamente il livello di inflazione. E il livello di inflazione mi riduce il quantitativo del debito, no? Se io invece comincio appunto a fare titoli a tasso fisso e cose di questo tipo, alla fine il risultato è che poi dopo rischio di trovarmi a dover pagare delle cifre scorrelate dai tassi di interesse e dall'inflazione, come è l'attuale, che è il rischio poi dopo eventualmente della rendita del nostro amico che aveva chiamato prima, no? Vale a dire, se noi avessimo fatto, per esempio, in tempi passati, quando i tassi di interesse erano alti, una rendita, e abbiamo delle cose che assomigliano a una rendita, ci sono in giro dei BTP che scadono a 30 anni, no? BTP che scadono a 30 anni emessi con tassi di interesse al 9% e cose di questo tipo. Questo è un danno, perché è vero che io tanto per 30 anni non ci penso, no, a restituire poi dopo il capitale, però intanto per 30 anni pago il 9%, alla fine se io metto la somma di tutto quello che avrò speso di interessi, no, per questa roba, diventano delle cifre pazzesche. E ripeto, finché stanno all'interno di uno Stato si contengono i danni, semplicemente si arricchisce il privato che ha rischiato dal suo lato, no, comprando un titolo di Stato a tasso fisso, e dall'altra parte si impoverisce lo Stato, no, perché ha sbagliato a emettere quel titolo. Se poi dopo inseriamo dentro anche l'estero, rischia di diventare tutto molto più complicato. Bene, sono le 12:04, abbiamo sforato di 4 minuti. Vabbè. Come al solito io godo quando si sfora, perché si trasgredisce una regola, e quindi io sono però costretto a salutare a questo punto Claudio Borghi Aquilini. Ci sentiamo settimana prossima. Grazie a tutti. Manteniamo fisso l'impegno del giovedì e un saluto a tutti coloro che ci hanno seguito. Vuoi trovare tubi per aria, per acqua, per olio, per alimenti, per sabbia, per vapore, per agio?